there with Mohammed? Che cosa è successo? Sinceramente per il fatto del lavoro, che sto sempre per fare, io faccio il management, Ok. per fare il management sto sempre così, ho male al collo, alla schiena, alla spalle, allora mi serve un aiuto. Okay. He works as baker, so when she makes pizza, bread, okay, with the oven. The problem is that you start to feel stiffness and pain nella parte quindi alta, Sì, la parte okay, alta, on la the parte bassa. dorsal upper, okay, upper dorsal area, and che altra parte fa male, più destra o più a sinistra? Centrale. Ok, so in the middle, and più parte dolore basso, Il basso è schiena, alla schiena. centrale, sempre al centro? Sempre al centro. Always in the middle. Ok, so the pain is La spina dorsale. dorsal and lumbar area. Hai anche dolore che scende lungo il gluteo, lungo la gamba? Abbastanza, però poco. Quale gamba? Tanto, a destra. Oh, ok, it's important for our diagnosis. We have also some sciatic pain on the right side. Ok, let's make a test. Facciamo un piccolo test. È la prima volta che fai questo tipo di trattamenti? Sì. Ora? No. No, ok, it's not Come very vedo. You trust me? Ok, good, thank you. Vieni qui, rilassati, non fa male niente, tranquillo, fai fare tutto a me. Allora, da quanto tempo è che hai questo dolore tu? Da quasi un anno più o meno. Vieni qua che vediamo un attimino. No, I show with Bea because look, it's very important. Ok, let's work with a little test. Yes, there is an important hyperxifosis to work. Bene, forward, piegati in avanti per favore, bravo. E torna su, ecco, look, it's locked here, this area. Ok, vieni su piano piano. Adesso pancia in su, testa qua, mettiti comodo. Sì, partiamo un attimo dalla parte bassa, vieni su, bravo, con calma. Bravo. Con quanti cuscini dormi tu? 2. Devo dormire con un cuscino solo. I asked with how many pillows he used to sleep, and he told me with 2 pillows. It's wrong because if we sleep with 2 pillows, this is the result. So we need always to sleep with just 1 pillow, and I will put in the links below in the comments also which kind of pillow I suggest to use. But it's very important. But look what's happened now. If I put just 1 pillow, it stays like 2. So io ti ho levato, vedi, un cuscino solo, ma sei rimasto come se ne avessi 2. E questo fa capire che invece, esatto, dobbiamo levare questa abitudine. We have to change the habit. Bene, rilassati, faccio tutto quanto io. Partiamo un attimo da qui. No, infatti dobbiamo partire per forza da seduti. Vedi? I cannot make the technique from here. Non posso fare la tecnica da qua perché diventa pericolosa con questo tipo di curva. This kind of technique is dangerous with this curve because there is an hyperxifosis, so you need to sit on this side. Vieni da questo lato, siediti. Ok, relax. Stopped. There is no range of motion. It's very stiff muscle, relax. Good. Ok, ci siamo? Yes. Andiamo. Other side. Stopped. It's possible to move this head. Look. This is the maximum. Relax. Don't help me. Relax. Yes. Perfect. Good. Much better. Vedi? Adesso Pronto? riusciamo a ruotare. Bene. Non è finita, Lo so. Now, mettiamoci di nuovo pancia in su. Bravo. Lasciamo un attimo riposare il collo. Let's rest the cervical spine. And let's start to approach the lumbar back. So, no.
Quando hai fatto stretching l'ultima volta in vita tua? When was the last time you made stretching? Ok, turn on this side, vieni da questo lato, bravo. Adesso stendi bene le gambe, vieni un po' più avanti, bravo, e rilassati. Abbiamo bisogno di un po' di stretching, poi dopo ne parliamo, tanto ne passerà uno facile facile. I will suggest just a good stretching for the spine and for the rest, also for the neck. Look here. It's stuck everywhere. Relax. Good. Lascia cadere le gambe. Relax. Lascia le gambe, niente, proprio incastrate. Ok. Morbido. Wow. Ci siamo? Sì. Bene. Non capito perché sono arrivato. Mission Impossible, vai. Ci riprovo, I try again. Drop your legs, lascia cadere le gambe. Drop your legs. Riesci a farle cadere? No, so proprio di cemento. Vabbè. Rilassati, morbido morbido. No, so proprio lo vedo. I can see this. They are like rocks. Ok. Relax. Perfetto, lasciati cadere, abbandonato. Bravo. Ok. Bravo. Mai fatto queste cose? La prima volta. Ok. Never did this before. I trust you, credo. It's a certified first time. We have the proof. Ok, good. Ci siamo. Dobbiamo fare una cosa complicata tanto per cambiare, ma sempre senza dolore, It's not a simple, it's not an easy technique, but this is the problem. Ok. Allora, tu prova a rilassarti, lo so che qui è complicata, infatti. It's not easy now. Ok. It's a problem. Ok. Lascia fare a me, ci provo io adesso. Tu rilassati. Bravo. Giù le gambe. Più rilassato che puoi. Bravo. Morbido. Abbandonati. Bravo. Bravissimo. Ce la fai? Sì. Resisti? Sì, voglio. Bene, vai. Don't give up. Relax. Adesso abbandonati. No, a me non fai male, è fatto apposta. It's comfortable for me. Relax. More relaxed. Yes! One more relax. Perfect. We got it. The doctor is sweating. No, yes, it's not easy. I'm sweating. Yes, the problem is that when I work on kyphosis like this, is the blue area. We don't have this kind of curve, but we work on a curve like this, and it's absolutely stopped. So it's very difficult to work to adjust this kind of spine. Yeah, they all saw We it. need to cut this. No. Bene. Now, rilassati, relax. No. Allora, piega tutte e due le gambe. Yes, bend both legs. Così, bravo. Rilassatissimo, fai fare a me. Look, we have, can you show it, Bea? We have a curve. So it's important to work on this kyphosis like this. Relax. Yes, bend both legs. And now, no, qui prova a rilassarti. Lo so che non è proprio il massimo. Ok, ci siamo? Sì. Bravo. Rilassati. Morbido. Fuori l'aria. Bravo, rilassa. Yes. Adesso stendi le gambe. Bravissimo. Morbido. Oh, ancora. Bravo. Fatto. Ok, it's look like a wrestling fight. Ci siamo? Cominciamo ad esserci. Mano dietro la testa. Ti rilassi. Abbandona un po' qui.
No, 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 tu rilassati, rilassati. Bravo, sì, sì, lascia così. Benissimo. Morbido. Bravo. Adesso, lascia di nuovo morbido. Abbandona la mano. Bravo. Rilassa, lascia. Bravo. Oh, we got it. We can start to work again on the cervical, on the neck. Relax. Good. One more. Relax. Yes. Easy. I think after this treatment, I need a chiropractor for me. Yes, I need a chiropractic session for me. Do you remember you can compare also if you rewind the video and you start to see the first part, to watch the first part of the video, you remember he couldn't do this because he started like this, and now look, much comfortable, it's more open here, just because of the dorsal spine. Ok? This is the secret. Stiamo già riducendo tu l'hai sentito subito, no? Che stavi così, ovviamente si è sdraiato, bloccato così, e lì ovviamente è rigida la colonna, ma se la sblocchiamo dal centro del fulcro si apre e lui riesce, vedi, a stare sdraiato. Adesso terminerai con un cuscino e vedrai che tutto andrà alla grande. You will start to sleep with just one pillow and it will improve by itself. Now I think it's enough, but one more technique, please. Pancia in giù. Mohammed, you are from Egypt, right? Yes. So I cannot avoid to do with you the Sphinx technique. Questa è la tecnica della Sfinge che non possiamo non fare con te, per la tua felicità. Rilassati, lascia cadere la testa. Bravissimo. Oh, eccoci qua. Devi solo rilassarti, Sì. Tranquillo, fai fare a me. Morbido. Rilassato. Lascia abbandonato. Bravo. Abbandona. Bravissimo, fermo. Ok, altro lato. Piano, lascia cadere la testa. Drop your head. Morbido. Bravo. Rilassati. Ok. Ci sei? Ci sono. Bene. Meno male. Adesso giù la testa. Braccia lungo i fianchi. Yes, put down your arms. Ok, fai rilassare un po' la testa, Se preferisci un lato rispetto all'altro va bene. Facciamo una piccola tecnica, abbiamo fatto. Ok. Yes, it's much softer now. Yes, it's soft. Relax. See, it's perfect. Yes, it's good. Turn on the other side. Bravo. Perfect. It's good. Pancia in su e ci riposiamo. È andata benissimo. Bravo, riposati perché è stata faticosa. Was a very, yes, I felt some fatigue to do this kind of technique, but it's okay. Vogliamo fare una bella prova? Let's see the results. Allora, mettiamoci seduti da questo lato, vieni. Ci riprendiamo un attimo. Bravo, fai questo, una bella respirazione. A deep breath because now you can inhale. Senti come libera? Perché, sta a posto. perché il problema è questo. Lo so. Poi dopo tu lo senti qua. Cioè, Il problema è la parte dorsale, che lui era bloccato in ipercifosi e poi dopo ovviamente la testa fa questo. Quindi il dolore dopo è sul collo. With this kind of hyperexiphosis, the problem is that then you
locked also the head by the neck, and the secret of the treatment is to unlock the dorsal spine. So if we do this kind of adjustment, then you can also release your neck and your head, and you can start finally to open your shoulders, your chest. Yes. Inhale in a much better way, and most important things, you can sleep relaxing your shoulders, but using just one pillow. Esatto, soltanto un cuscino. Sì. Senti, sai come salutiamo i nostri amici noi? Come state? How we say goodbye to our friends? Mani così come se dovessimo scrocchiare. 3, 2, 1. Ciao a tutti! Ciao.